Sul futuro aeroporto di Agrigento interviene fortemente il presidente dell'Ordine Lamendola, che afferma come lanciamo un appello alle istituzioni competenti affinché presentino tempestivamente all'ENAC una proposta di integrazione del Piano Nazionale Aeroporti finalizzata a introdurre la programmazione dello scalo agrigentino. È all'esame del Ministero delle Infrastrutture il piano aeroporti proposto dall'ENAC con l'obiettivo di proiettare l'aviazione civile al 2035. Il piano per la Sicilia, pur confermando aeroporti privi di un effetto bacino di utenza come quello di Birgi e di Comiso, non fa alcun cenno alla necessità di costruire un rapporto di Agrigento, afferma nella sua nota stampa il presidente dell'Ordine degli architetti di Agrigento Rino Lamendola. Gli architetti agrigentini lanciano pertanto l'allarme e invitano le istituzioni competenti a intervenire immediatamente al fine di chiedere all'ENAC con forza e determinazione una modifica del piano redatto dallo stesso ente nazionale per l'aviazione civile, supportando tale richiesta con uno studio di sostenibilità economica dell'importante infrastruttura in relazione al suo notevole bacino di utenza. L'aeroporto di Agrigento, continua Lamendola, sarebbe più che sostenibile anche senza considerare l'utenza di una buona parte della Sicilia centro-meridionale. Basterebbero i turisti che visitano la Valle dei Templi, che nel 2022 hanno raggiunto quota 810.000, che sarebbe più che triplicata da un aeroporto raggiungibile in poche decine di minuti. Lanciamo pertanto un appello, afferma il Presidente dell'Ordine, alle istituzioni competenti affinché presentino un piano nazionale aeroporti finalizzata a introdurre la programmazione dello scalo agrigentino e comunicano al presidente dell'ENAC, avvocato Di Palma. Per rendere concreta tale proposta è indispensabile e indifferibile la presentazione all'ENAC di uno studio aggiornato sulla sostenibilità economica. L'Ordine degli Architetti, in collaborazione con la rete delle professioni tecniche, è pronto a offrire il proprio contributo alla raccolta dei dati necessari per la tempestiva redazione del suddetto studio di sostenibilità economica. Senza di ciò l'aeroporto sarà sempre più lontano dai cittadini della provincia di Agrigento, che rischiano ancora una volta di essere beffati.